SIGLA Avevo appena ricostruito la città ed è stata distrutta di nuovo. Vi licenzio! Te e il resto dei tuoi poliziotti dementi! Perché un rapidista per Party Dudes! Giocheremo con tutti i giochi da tavolo e ci ingozzeremo di sunships e... Oddio, caro! Ti prego, ridammi il mio lavoro! Qui si fa fisica quantistica! Corri più veloce, str***o! Mi servono 125 criceto watt! Ora io rappresento Charles Lovely, amministratore delegato della Lovely Corp, che ha intenzione di trasferire la sua impresa a Paradise. Quando posso incontrarlo? Piacere! Io sono Charles Lovely! Devo solo resettarlo. Dove devo firmare? Questo ragazzo è un mostro! Dici che hai un piano per salvare i nostri bianchi c***i magri! Cotterò la Lovely Corp! Io non userò più i loro prodotti! Adoro i prodotti della Lovely Corp! Ho comprato un paio di occhiali Lovely Corp e rilevatori di cavalli! Che te ne fai di occhiali rilevatori di cavalli? Oh, porca p***a! Ero l'anima della festa l'ultima volta che hai avuto un evento importante! Ma a f***o Karen, tuo padre l'avrebbe adorato!